Tu mi sembri come un dandelione, fiore che mi colori diversamente dagli altri, il sguardo. Oggi stai fiorendo dal bellezza, mentre l'appesimento ti viene come una corona di lanugine. Unico ti viene anche la fine, bellezza nell'apertura, bellezza nella chiusura. Con appesimento ti viene eredità, quando getti il seme, la tenerezza, primo che ti scomparire. La più speciale, la più rara tra le amiche, su di te voglio scendere come coccinella e accarezzarti, oh bella. Grazie a tutti.